La legge, la legge, la legge, la legge, la legge La legge, la legge, la legge, la legge Appena ritorno che un tifoso Adressano, e portalo qui Appena arrivati in pressurra Lo sfido tre gli avrebbero La legge non ci portò una Lo Stato non ci perderà Infatti non ci perderemo La vita dell'ultra si strà Conosce soltanto le leggi, valenza e eventualità Alleluia NAPOLI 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 è malato, non me lo so spiegare perché è molto forte il mio corso, sarà perché c'è la famiglia grande. Mamma mia, mamma mia, guarda che il suo luniero. Oh, sicuro l'esplodera, una vita insieme a te, di domenica alle tre, non riesco a stare solo senza te, quando morirò dall'assunto di guardero, anche i cori al funerale chiederò. E' stato tanto tempo, non ci lasceremo ma siamo i figli del presubio, forse un giorno esplodera, una vita insieme a te, di domenica alle tre, non riesco a stare solo senza te, quando un giorno morirò dall'assunto di guardero, anche i cori al funerale chiederò. Bella, tira, no! Oh! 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 ... Grazie a tutti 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 Grazie a tutti